gola kamida na waqcha kay hanaran amina gola kamichan faja bazmi waran amina gola kamiyan amina gola kamiyan. Buonasera all'Iran dello Shah, all'Iran dell'Ayatollah e poi l'esilio in Inghilterra, i grandi giornali, The Guardian, il Financial Times, la BBC, la Lonely Planet, i viaggi, l'approdo in Toscana e tutti i suoi libri. Quante vite davvero nella voce, nella penna della nostra ospite, che è una giornalista, scrittrice, conduttrice anglo-iraniana. E che piacere allora dire buonasera Kamin Mohammadi. Buonasera. Buonasera Damiano, che piacere. Ho intravisto nelle luci, che pure erano un po' spente, i suoi occhi che invece si sono accesi con emozione sentendo questo pezzo di Kam Kars, sì. Questo ensemble. Come mai ha deciso di salutarci con questa carezza musicale? Sai, è stato bellissimo sentirlo qua. I Kam Kars sono un gruppo familiare anche da Iran, da Kurdistan, dove il mio padre era curdo. Sì. E quindi lui mi cantava sempre questa canzone. Questa canzone, sì, il papà che... Sì, sì, e diceva, metteva il mio nome invece di Amine, diceva, quindi volevo ricordarlo oggi. A proposito di ricordi, quanti ricordi oggi evocheremo, anche perché lei tra l'altro li ha scritti e raccolti in un libro che nella versione italiana si intitola 1000 farfalle nel sole. E allora, visto che Kam Kars, questo ensemble musicale, si esprime e realizza i suoi concerti in famiglia, vogliamo partire proprio dalla famiglia. Lei ha già parlato del papà curdo, mamma persiana e lei, Kamin Mohammadi, è 100% iraniana, perché l'Iran è ovviamente un insieme di tante etnie locali. Che profumi e che ricordi ci porta qui dalla sua casa d'infanzia? La mia casa, ho ricordi bellissimi, Damiano, cioè del giardino delle rose che avevamo, delle cose buone, belli, cioè tutto sempre, la gente sorridente, pienissima di amore, una cultura meravigliosa, molto bella, quindi mi ricordo assolutamente essere a casa della mia nonna, che eravamo sempre in cortile, che era dentro la casa, e noi eravamo lì, cioè, aiutando lei a pulire le erbe, eccetera, per fare mangiare, e questi ricordi sono quelli più belli che ho. Quindi cresciuta in una grande casa di Teheran, fra libri e cioccolata. Ho letto questo, io ho spiato qualcosa, ovviamente ho letto il suo libro e alcune impressioni le restituisco oggi. In un'atmosfera di gioia e di felicità, sì. Erano i primi anni 70, poi le cose sono cambiate, ovviamente l'allusione va al 79 con la rivoluzione, la Sharia imposta dall'Ayatollah Khomeini, che è rientrato dall'estero. Come sono cambiate le cose? Quell'atmosfera di gioia che viveva questa bambina, in che modo sono cambiate? Non così subito, però la rivoluzione è voluto tipo 2 anni, no? Che io mi ricordo, però questi anni per arrivare a 79 e questa gioia piano piano è trasformato in paura grande, sempre questa paura di non sapere cosa succedeva, cosa poteva succedere, cosa si poteva dire, parlare fuori di casa, poi non potevamo andare alla scuola, c'erano giorni che il mio padre partiva per lavoro, però poi spariva, paura. Perché c'è da dire che alcune persone scomparivano proprio, sì. Era così, quindi sì. C'era il rischio anche sì. Che la vostra famiglia sì.
venisse presa di mira. Sì. La vostra famiglia socialmente come era inserita in quel periodo? Il papà di che cosa si occupava? Allora, il mio padre era un grand manager, diciamo, del oil company, Petrolio, di sì. petrolio, che era una cosa nazionale molto grande. Cioè, quindi lui era un direttore, no? E quindi era abbastanza importante. Noi avevamo una vita di company, si diceva, Sì, cioè certo. case che ti davano loro, eccetera, una vita abbastanza... Benestante. Sì, sì, però anche molto, comunque molto iraniana, sai, perché questa vita era un po' occidentale, no? Però non escludeva assolutamente la nostra cultura, infatti era un'infusione, diciamo, che sì, quindi noi stavamo bene. Bene, e c'è una data particolare che ha segnato la sua vita e risale al 1979, quando entra in vigore la Sharia, la legge coranica, ed è il 3 giugno del 1979. E nel libro c'è il titolo di un capitolo che ha una parola molto pesante, che è esilio. Quando si va in esilio si lascia sempre qualcosa, si lascia quell'atmosfera di gioia. Lei ci può raccontare quel giorno, come lo ha vissuto, che cosa è successo? Lei era una bambina di 9 Sì. anni, di 10 anni. Io avevo 9 anni, cioè arrivare a quel giorno è stato anche molto spaventoso, no? Perché noi stavamo prima in una città più piccola che dovevamo fuggire da lì, siamo trasferiti ancora in Teheran e da lì non sapevamo da un giorno nell'altro cosa poteva succedere. Quindi quando siamo partite era in realtà solo io, la mia mamma e la mia sorella. Il mio padre non poteva venire con noi. Io mi ricordo questa grande paura che ormai a quel punto era diventato normale. E mi ricordo un po' essere all'aeroporto e c'era un grande casino della gente che stavano andando via, poi questi soldati. Le guardie della rivoluzione, barbute, sì, che erano nuovi, no? Cioè, tipi che non conoscevamo noi. Poi erano anche abbastanza giovani, non si sapeva che... Comunque, quindi mi ricordo un gran casino, un grande paura che dovevo dire niente, cioè sempre solo stare così. Però mi ricordo, e questo ho messo in libro anche, che c'era cercavano la gente, si dice, cercavano, Sì. E c'erano ovviamente le gente che stavano running away. Certo, fuggendo. E avevano tipo soldi, gioielli messo qui e lì, cioè cucite nella giacca, eccetera. E mi ricordo una scena che c'era una signora abbastanza anche vecchio, diciamo, e avevano trovato su di lui tutti questi certo, gioielli. aveva nascosto dei gioielli. Sì. E lui invece diceva a loro, era molto incazzato, diceva a loro, ma poveretti, non dovete, cioè non solo i gioielli che stanno fuggendo, è il mio cervello che io sto portando via da qua. E questo mi ricordo. E poi c'è il viaggio, l'aereo, e che cosa si è rotto dentro di lei quel giorno? Devo dire che sono stati due sentimenti molto diversi, no? Uno di dolore, assolutamente, e uno anche di Sollievo.
perché stavamo andando verso la sicurezza. La sicurezza che si presenta all'aeroporto di Heathrow, e proprio anche fisicamente, e lei era già stata in Inghilterra, ma che differenza c'è arrivarci come rifugiata rispetto a benestante turista medio orientale? Cioè, la domanda è, a 9 anni si capisce che la propria condizione umana sta cambiando e che il mondo è fatto a classi e che c'è la povertà? Io avevo capito quel giorno perché noi viaggiavamo tantissimo e Londra, cioè ero abbastanza abituata, però arrivare quel giorno con questo di passport control, di immigrazione, che lui doveva decidere perché doveva dare un timbro da quanto potevamo stare, no? 3 mesi, 6 mesi, 1 anno, o anche no, non potevamo stare, poteva anche dire così. E in realtà non è stato un problema, però proprio fino ad ora ancora ho questa sensazione quando sono davanti passport control, che mi fanno entrare o mi mandano indietro. Cioè, dove c'è Iran, il mio paese, tutta la famiglia, tutta la gente che io voglio tanto bene, però ci vogliono anche uccidere lì, sai. Quindi arriva a Londra l'immagine del piccolo appartamento rispetto alla grande casa di Teheran, un appartamento che sua mamma cerca di arredare in modo iraniano, con i tappeti persiani, con le miniature, con il cibo, la musica. Invece Kamin cosa fa? Volta le spalle alla sua cultura, si dimentica il farsi, praticamente la lingua, non vuole che le amiche vadano a casa. Perché aveva provato questo sentimento di vergogna? Sì, è interessante, no? Dobbiamo ricordare che quei tempi non erano come ora, che ora siamo tutti molto culturali e c'era... credo che come bambino, come bambina, te vuoi comunque essere come gli altri, no? Non vuoi essere speciale, vuoi essere come tutti e io ero assolutamente non come gli altri, cioè, evidentemente. Quindi volevo fare tutto per essere tipo inserito in questa città, questa cultura, tutto senza avere attenzione. E però è successo che poi quella ragazza che volta le spalle alla sua cultura diventa una delle voci che parlano e hanno cantato la sua cultura. Cioè, com'è avvenuto questo passaggio dalla vergogna alla fierezza anche di essere una donna iraniana libera che parla di politica, che scrive sui grandi giornali, che viene intervistata nei broadcast. Com'è avvenuto quel momento in cui lei dice però io adesso devo occuparmi della mia cultura? Sono cresciuta e dicono sempre che quando sei nell'età dei 30 poi torni al passato e radici, no? Però per me è stato più presto. Sono diventata... Sì. Grazie. Sono diventata affascinata dalla nostra cultura, dal fuori. Sì. Cioè, ho dovuto fare tipo tutto un viaggio e tornare dentro da fuori, non potevo stare dentro, non so come spiegare. Sì. Però
un giorno mi ricordo, avevo tipo, non lo so, 20 anni, ero all'università, stavo guardando i libri belli del mio padre di Iran e io volevo viaggiare, volevo vedere il mondo, volevo scrivere, volevo raccontare, tutto questo, però viaggiare era grande passione per me. Però ho guardato questi libri, ho visto il mio paese, ho visto Iran, ho visto tutte queste immagini e mi ho reso conto che il mio paese era proprio il posto che volevo scoprire più di tutti. E ho visto che è bella, è diversa, ha tante cose, è una cultura, questo lo sapevo comunque, molto antica, poi i luoghi. Però quando è tornata in Iran, lei ha preso il foulard della mamma, ha fatto la richiesta del passaporto iraniano per tornare in Iran. Un Iran che era in mano alla Repubblica Islamica e quindi era un Iran molto diverso anche di quello che lei aveva lasciato nel 79. Sì. Com'è stato da donna libera tornare in un paese dove le donne erano costrette, obbligate a mettere il hijab, il velo, dove dovevano stare in silenzio, dove sono gli uomini a dire sostanzialmente dove deve andare una donna? Ecco, com'è stato l'impatto di questa donna iraniana inglese nell'Iran dell'Ayatollah? Avevo tanta paura a tornare perché ricordavo com'era e poi sentivo anche che a quel punto ero iraniana, però avevo dimenticato anche la lingua abbastanza, quindi mi sentivo anche un po' a disagio, no? Non sapevo se ero tipo un bad Iranian che mi arrestavano, quindi avevo tanta paura, però anche se ho visto questo paese che era tutto in nero, tutte le donne avevano hijab, era abbastanza, non era piena di gioia, tutte le cose come prima, però ho visto subito che no, era ancora così, però forse non nelle strade. E infatti tutta quella gioia e le cose che ricordavo erano ancora lì, solo un pochino più discrete. Più mascherate. Infatti. È così che succede, cioè l'Iran è un paese adesso, volevo capire com'è l'Iran adesso, un grande organismo, questo regime, però c'è una società che va avanti, che si muove, è un paese con delle maschere e dietro c'è una realtà che si sta occidentalizzando? È di già lì, è di già molto più occidentale di com'era quando eravamo lì noi, con lo Shah. Ora ormai Iran è è pazzesco, quando vai lì è molto moderna, non è quello che aspetti da qua. E anche se io so questo, comunque stare qua in questa parte del mondo, anch'io ogni tanto dimentico com'è in realtà, perché ci sono almeno due realtà, no? Uno è quello che noi vediamo da fuori e poi c'è questa verità del regime, delle mullah, di tutto questo che sta succedendo, però poi c'è in parallelo una società che comunque va avanti e fa più o meno quello che vuole. Ho capito. Diciamo così. E ora io ho sentito, ora le donne neanche mettono il hijab più, però questo non sappiamo qua ora. Quindi ancora. noi che stiamo da questa parte del mondo abbiamo un tipo di narrazione un po' semplicistica.
Sì. Magari Sì. è un po' così, Sì. però è vero che abbiamo sentito di cose orrende, per esempio la morte di Masha Amini nel 2022, non aveva sistemato bene la ciocca di capelli Sì. sotto il velo e Sì. poi in modo drammatico è morta. E, Tutte insomma, queste cose sono purtroppo anche la verità e queste cose esistono insieme. però il bene non è solo, cioè il bene e il male, insomma, bisogna... Sai, non è così chiaro. Perché ho letto che l'istruzione, per esempio, sotto la Repubblica Islamica e l'alfabetizzazione delle donne sotto la Repubblica Islamica è cresciuta ed è una delle più alte in Medio Oriente. Sì. Poi è vero che la testimonianza di un uomo vale 2 testimonianze di una donna, quindi insomma e le donne sono in Parlamento anche se però nel 5-6%, insomma... Sì, e Iran è così, è complicato, cioè non è un paese che è facile a spiegare. E forse per questo che in questa parte del mondo non possiamo capirlo, perché forse noi abbiamo un guardo un pochino che vuole le cose un po' troppo semplice, un po' troppo chiaro, un po' troppo il bene e il bene, male, bianco, nero. No, e c'è una sfumatura pazzesca, anche perché la società iraniana è sempre stata abbastanza sofisticata e molto educata, cioè, e le donne sono sempre state molto forti, e per questo le donne iraniane sono sempre per me la grandissima speranza per il mio paese. E anche credo che il fatto che ora non sono messi così male come le nostre sorelle in Afghanistan, diciamo, è perché hanno combattuto tantissimo. Sono loro che resistono tutte le cose e questo viene dalle donne dentro Iran. No? Non è una cosa che noi possiamo gestire da fuori. E dico questo perché lo so che c'è sempre questa narrativa che dobbiamo portare la democrazia per fare liberare le donne, eccetera. No? Però io e tutti gli attivisti, diciamo, dicono che le donne in Iran hanno tutta la forza loro, hanno solo bisogno del nostro sostegno qua per dire noi siamo con voi, cioè vi vediamo. E queste cose di Mahsa Amini 3 anni fa, 2022, certo. 22. Zan Zendegi Azadi, Donna Vita Libertà, questo movimento, ha fatto almeno una cosa che è che il mondo fuori da Iran ha finalmente visto Iran com'è. Cioè, questi giovani così bravi, queste donne così forte, no? E questo, che puoi anche vedere tutte queste generazioni nelle piazze, no? Che sembravano come noi, non erano diversi. E questo, secondo me, ha fatto un po' più impressione fuori di capire questa cosa. Cioè, il popolo iraniano è molto capace. Ho capito. Un popolo iraniano che sembra non avere pace almeno dal 1953, quando complici anche i servizi segreti americani e inglesi hanno destituito il capo del governo Mossadegh, che voleva nazionalizzare il petrolio. Il petrolio è una risorsa abbondante in Iran e le risorse, i profitti delle risorse andavano per l'85% in Inghilterra. Lei è andata in Inghilterra, ha trovato un paese dove le donne comandavano, Margaret Thatcher e la regina Elisabetta. Sì. Un paese ricco, sì. ma una ricchezza che era stata fatta proprio
sul petrolio iraniano. Questo aspetto lei lo ha mai valutato? Si è mai arrabbiata con l'Inghilterra per questo sfruttamento, si chiama? È uno sfruttamento coloniale, come gli inglesi avevano fatto per esempio in India, come hanno fatto un po' dappertutto. Sì, lei ha sempre amato la regina, anche se quella monarchia si è arricchita sul vostro petrolio? Sì, perché sai, le cose non sono così semplici. In realtà Iran non ha avuto pace da molto prima, diciamo da una cosa che si chiamava the Constitutional Revolution, rivoluzione costituzionale, sì. da 1905 credo. Quindi, e poi anche questi anni che hanno scoperto petrolio. Sì. Quindi è cominciato molto prima solo che i poteri erano diversi, era Inghilterra e la Russia, no? E poi dopo il 53 questi poteri invece erano Inghilterra e America, no? Sai, non si può arrabbiare sì, si può arrabbiare in un modo generale, diciamo, però non con le persone, perché io sono cresciuta in Inghilterra. Ho sempre questo amore per gli inglesi. Ma perché poi, Camin, lei, diventando una donna libera e di successo, un personaggio pubblico in Inghilterra, ha trovato la sua voce, ma lo racconta anche nei suoi libri, è diventata molto stressata, tanto da dover andare poi in Italia, è vero, come è raccontato nella scenografia, ma come anche raccontato nel suo altro libro, Bella figura, come vivere, amare e mangiare all'italiana. Perché lei è diventata una persona con dei problemi di stress in Inghilterra, avendo trovato la voce? Sai perché? Perché siamo in questo sistema che se vuoi essere tipo al top della tua carriera, se vuoi fare una carriera, io ero un giornalista e ero un grande tipo editor della rivista per Condé Nast e lavori tipo 80 ore nella settimana e questo è il mondo di capitalismo. Io amavo questo lavoro, no? Però poi quando questo stress va avanti per anni, te non puoi recuperare con una vacanza di 2 settimane andando a Maldives. Quindi diventa una cosa un po' più grave, no? E io poi sono arrivata in Italia senza neanche pensare, cioè non è che volevo venire in Italia, è successo così. Qualcuno mi ha detto vai, c'è un appartamento a Firenze, vai a stare lì. Io volevo scrivere il mio primo libro, quindi sono andata lì solo perché lei mi ha dato i chiavi. E quindi, Era cioè, per caso che era a Firenze, però io sempre volevo andare a Firenze, mi ha sempre parlato qualcosa e poi arrivare lì 17 anni fa. Ho trovato un stile di vita proprio che forse mi ha portato un po' a casa, tipo casa infanzia in Iran, no? Perché lo stile di vita italiano, almeno quello di 17 anni fa, che era ancora a Firenze, era un pochino più, sì, era più slow, c'era tipo sempre questa cosa delle stagioni, di mangiare bene in un modo semplice, no? E questo mi ha portato assolutamente nelle cortile della mia nonna, no? E arrivare la prima volta in mercato di Sant'Ambrogio a Firenze, dove all'epoca non c'erano stranieri, turisti, niente, mi ha proprio riportato
lì, a essere in bazar con la mia nonna in Iran quando avevo tipo 5 anni, e poi tutto questo gioia per il cibo buono, no? Tutto questo, cioè, lì si veniva a casa dicendo è stagione di pistacchi freschi, sono in bazar oggi, vai, andiamo ora. E ho trovato la stessa feeling in Italia, almeno a Firenze, però credo che in Italia. Abbiamo un po' questo rapporto. Abbiamo chiuso un po' il cerchio, siamo partiti dalla casa d'infanzia, siamo arrivati in una Italia un po' da dolce vita che ricorda i sapori dolci Sì. della casa a Teheran. Sì. Grazie per essere stata con noi, grazie di cuore. Grazie mille. Adesso chiudiamo con un po' di jazz invece, so che le piace anche il jazz. Ma è finished già? Eh sì, purtroppo Mamma sì. mia, ma... Raccontare una vita in 30 minuti è veramente complicato, ci abbiamo provato. Io pensavo che hai fatto molto bene, io pensavo che doveva essere molto più lungo. Bene, se il tempo è volato vuol dire che è andata È bene. volato. Grazie Carmine, Grazie a te, Damiano. E grazie anche a voi per essere stati in nostra compagnia. Ci rivediamo la settimana prossima con un'altra storia da raccontare, con un'altra edizione dello Specchio. Buona serata.